Ciao a tutti, andiamo avanti. Antonio era garantito, ma le cose sarebbero potute cambiare in futuro. Ecco perché la presenza di Ottavia rappresentava una minaccia politica. Sicuramente era bella, intelligente, dotata di un coraggio maggiore di quello che gli uomini che la circondavano era in grado di vedere in lei. Se la defunta Fulvia, Ottavia e Cleopatra avessero potuto spartirsi il potere dell'Egitto, di Roma e delle sue province, indubitabilmente avrebbero fatto grandi cose, ma il mondo era quello che era. E Cleopatra non poteva permettersi il lusso che gli portassero via la eredità che pensava di lasciare ai propri figli. Molto probabilmente invece che piagnucolare, affrontò Marcantonio adducendo buone e solide ragioni. Del resto, lui non aveva bisogno che lo convincesse di nulla. Con i 2000 soldati scelti avrebbe avuto la possibilità di intraprendere una campagna in condizioni migliori. Avrebbe potuto tornare a Roma, aspettare di riunire nuove forze, ma ciò avrebbe comportato una clamorosa sconfitta, oltre che la seccatura di doversi confrontare con il cognato, il quale non avrebbe smesso di ricordargli la sua debolezza e trarne beneficio da essa. Non fece fatica a prendere una decisione. Scrisse una lettera a Ottavia in cui gli chiedeva di tornare a Roma e così facendo dichiarò pubblicamente che Ottaviano era il suo nemico. La notizia che Marco Antonio aveva ripudiato la moglie romana per restare con l'amante straniera si sparse per tutta la città e Ottaviano ci mise del suo. Quello fu il vero inizio, il momento in cui attorno alla regina dell'Egitto cominciò a crearsi la leggenda nera. Fino ad allora erano circolate soltanto delle dicerie. Ma a partire da quel momento Ottaviano non lesinò maledicenze. Per assicurarsi il mantello glorioso di Cesare, doveva distruggere Marco Antonio, e dato che il nome di una donna era molto più facile di disonorare rispetto a quello dell'uomo, i suoi sforzi si concentrarono sulla sovrana egiziana. Per il momento, per capire come già da quando il mondo è mondo, che le colpe cadono sempre sulla donna. Per il momento, tuttavia, Cleopatra non era un granché interessata a ciò che Ottaviano poteva dire su di lei a Roma. Altre questioni più importanti occupavano la sua mente. Nella primavera del 34 a.C., dopo aver rifiutato l'aiuto di Ottavia e aver passato alcuni mesi ad Alessandria, Marco Antonio era partito per Armenia, determinato a vendicarsi di Artavasdi. Era tornato trionfante in autunno, portando con sé la famiglia reale armena al completo come bottino di guerra. Non si trattava di una vittoria importante come quella di che in futuro avrebbe potuto conseguire in Partia, ma Cleopatra, che dominava alla perfezione il simbolismo e la propaganda politica, preparò una sontuosa cerimonia per festeggiare il suo ritorno. Sapeva bene che le legioni di Marco Antonio, dopo tante vicissitudini, avevano bisogno di assaporare la dolcezza della vittoria prima di lanciarsi in una campagna più impegnativa. Inoltre, desiderava inviare un chiaro messaggio a Roma. Lì, Marco Antonio aveva ancora molti sostenitori, i quali avrebbero accolto la notizia con entusiasmo. I suoi nemici, per contro, sarebbero impalliditi dalla rabbia. Come nel caso del trionfo di Cesare, a cui Cleopatra aveva presenziato a Roma, la sfilata militare ad Alessandria ebbe luogo la strada più importante della città, la via Canopica. Preceduto dai prigionieri, Marco Antonio fece la sua entrata a bordo di un splendido cocchio. Fu in un'apoteosi, tutto il popolo applaudiva il generale romano, il nuovo eroe. Cleopatra osservava il glorioso corteo dall'alto di una scalinata che conduceva al tempio di Serapidi, seduta su un maestoso trono d'oro in cima a una piattaforma argentata e circondata dai suoi 4 figli, quello di Cesare e 3 di Marco Antonio.
Era vestita da Iside, con una tunica ricamata d'oro e una peruca con treccine arricchita da decorazioni dorata che luccicavano al sole. Per i suoi sudditi adorati lei era la incarnazione della dea. In un piano più terreno presto sarebbe diventata la padrona di un vasto impero. Al termine della sfilata, Marcantonio gli offrì il bottino e i prigionieri di guerra, incluso il re di Armenia, il quale, mostrando un'audacia inaudita, si rifiutò di prostarsi ai suoi piedi in segno di sottomissione. In seguito, Cleopatra ne ordinerà la decapitazione. Al sesto giorno dei festeggiamenti, dopo aver deliziato i propri sudditi con una serie di banchetti interminabili, Cleopatra fece trasportare i troni d'oro e la piattaforma argentata nella struttura più grande di Alessandria, il ginnasio, che si trovava nel centro della città ed era il fulcro di sua vita intellettuale e ricreativa. Si presentò nuovamente vestita da Iside, questa volta con una tunica ancora più sontuosa di quella precedente, mentre Marcantonio apparve avvolto in una toga ricamata d'oro con i cortini ai piedi e una ghirlanda d'edera che gli cingeva il capo. Non era l'abbigliamento di un generale romano, bensì quello di Dionisio. Quel cambiamento di abiti aveva un significato. Sia a Roma il dio greco Dionisio era associato alla sregolatezza, alla ebbrezza e ai satiri, in Oriente aveva un simbolismo diverso. Lì Dionisio era il dio della fertilità, della rinascita, della vita e dei misteri. Era considerato il protettore degli artisti e degli spiriti creatori, quindi della civiltà. Marcantonio, che in gioventù era stato educato in Grecia, era affascinato da quella figura. Per il popolo la unione di due divinità così potenti, Dionisio e Afroditi, ovvero di Marcantonio e Cleopatra, poteva significare una cosa soltanto: l'inizio di una nuova dinastia, una dinastia orientale, così grande e splendida come non ne erano mai esistite prima d'allora. Quel giorno di autunno di 34 a.C. ebbe luogo un gran avvenimento, uno dei più importanti della storia antica, le cosiddette donazioni di Alessandria. Marcantonio, dinanzi alla folla riunita nel ginnasio e alzando la voce affinché tutti potessero sentirlo, nominò Cleopatra regina del re e promosse suo figlio Cesarione a re dei re, un antico titolo onorifico armeno e partico. In questo modo Marcantonio si dichiarava padrone di tutto l'Oriente, in quanto aveva il potere di assegnare territorio alla sua amante e ai suoi figli. Tale gesto implicava anche una conseguenza più audace, da un momento che poteva essere interpretato come proprio di un autocrato, cioè un imperatore, qualcuno che poteva esercitare il potere assoluto senza limiti. Poi, presentando i bambini uno dopo l'altro, assegnò a ciascuno ampi territori. Tutti avrebbero avuto un regno, pensò Cleopatra tra sé e sé, tutti avrebbero governato. I fratricidi, che tanto avevano disonorato il nome dei Tolomei, sarebbero finiti con quella generazione. Nessuno dei suoi figli avrebbe dovuto macchiarsi le mani di sangue. Ma se con quella rutilante cerimonia Marcantonio si appropriò del titolo di autocrato, Cleopatra non ne uscì meno beneficiata. Ad Antiochia, 3 anni prima, aveva esplicitato fermamente il suo proposito di restaurare la gloria dell'Egitto, per il quale aveva fatto richieste concrete. Cos'erano i territori se non la unità di misura della grandezza di un governante? Lei vedeva se stessa come un albero di ampie radici che crescevano in tutte le direzioni, verso luoghi remoti, apparentemente distanti, ma unite allo stesso tronco, allo stesso cuore. Aveva appena riscattato per se stessa il sogno di Alessandro Magno e lo aveva reso realtà. Lei e Marcantonio avrebbero regnato sull'Oriente e l'Occidente come un unico potere.
Finito qua la regina dei re, il prossimo l'ultima battaglia. E finiamo.